alberi come croci si susseguono incessantemente numeri solo numeri palline nere nell'immenso oceano bianco tutto sembra immobile eppur si muovono silenziosamente nell'acqua gelida sinuosa danza foglie ai piedi dell'albero maestro la merce dell'umiltà perduta smettetela di starnazzare i freddi corpi si percuotono e la polvere si scrolla di dosso numeri solo numeri grazie